Allora, JBL Flip 3. La cassa ha iniziato a gracchiare, ce l'ho da diversi anni, ha subito diversi shock termici, è stata in macchina, è stata in spiaggia. L'avevo già smontata e avevo già sostituito anche la batteria. Questa qui è i polimeri di litio, ho messo una 18650. Infatti se vedete è un po' bombata, è dovuto al fatto che la batteria 18650 è molto più grossa, ho dovuto limare ma non c'era più spazio. Poi vi faccio vedere. Allora, iniziamo ad aprire, si fa la leva qui, adesso che l'ho aperta forse già una decina di volte, quindi diversi ganci poi sono anche cotti, si sono anche un po' spezzati. Questo qui è il lato in cui ci sono i pulsanti. Ok, proviamo a spingere da qua, così. Ok, aperta. Allora, questione driver. I driver originali, che sono questi qua, hanno un problema, almeno in questa versione. Dopo un tot di anni tendono a distaccare questo filo. Questo qua, adesso vediamo se riesco a mettere a fuoco. Questo qui, da qua si stacca ed è agganciato qua sotto. Questo qui l'avevo già provato a riparare facendo un ponticello con un cavetto normale. Ha funzionato per un periodo di tempo, poi non ha funzionato più. Ho provato a risaldare varie volte questo filo qua, agendo su questa saldatura qui, ma più delle volte poi dopo un po' di tempo tende a sganciarsi di nuovo. Proprio un problema strutturale del driver. Allora, i driver originali sono uguali a quelli che ho appena montato, infatti, almeno per quanto riguarda i fori e le dimensioni. I fori combaciano perfettamente. Il problema è che quelli che ho appena montato, presi dalla Cina, AliExpress, sono da 5 watt, hanno funzionato un po' e poi hanno iniziato anche loro a dare problemi, ma dopo pochissimo tempo. Ne avevo già prese due versioni, visto che ho fatto un carico dalla Cina. Questa qui è la versione quella un po' più di qualità, secondo me, 10 watt, però ovviamente, come tutte le cose un po' cinesi, non combaciano perfettamente. Quindi adesso gli originali togliamo di mezzo, quelli da 5 watt abbiamo capito che non sono tanto buoni, questi da 10 watt adesso provo questi, limando leggermente qua i fori col Dremel, ma prima di fare tutto questo salderò i fili e vedrò intanto se funzionano e se gracchiano anche queste. Adesso smonto quelli che ci sono. Attenzione, qui sotto c'è una guarnizione
che deve essere ovviamente riciclata sulle altre casse. E questo è il cablaggio originale che ho dissaldato dalla vecchia cassa originale per metterlo sulla cassa che ho preso dalla Cina. Questi cablaggi sono all'interno fissati per mezzo di, vedete, una Molex a 3 pin. Ha sganciato, aiutandosi magari con un cacciavite. Qui c'è una piccola linguetta, ma non è una linguetta che tiene fermo l'incastro, serve soltanto per aiutare a sfilarlo. Sfilato. Ok, ora sarebbe utile provare ad accendere la cassa per vedere quale dei due driver gracchiano, o se gracchiano entrambi, perché è un problema magari di wattaggio. I driver originali, se non sbaglio, sono da 8 watt, quelli che ho messo io sono da 5 e quelli che ho preso sono da 10, quindi bisogna sempre vedere come reagisce l'elettronica originale della JBL. Potrebbe anche essere quello che crea problemi. Va tipo in blocco, ok, probabilmente perché non si accorge che manca una cassa. Con la cassa originale questo problema non lo faceva, se ne staccavo una su due comunque funzionava, e quindi questo mi consentiva di capire quale delle due casse fosse guasta. Tornando alle casse, ai driver, allora quello originale, vedete, fatto abbastanza bene, si vede che è un prodotto di qualità. Dentro c'ha i buchi probabilmente per gli sfoghi d'aria, dietro c'ha questa parte che creava un cuscinetto tra il driver e l'elettronica. Ovviamente senza di questo, a contatto diretto con l'elettronica, oltre a creare dei cortocircuiti, creerebbe anche dei problemi con le vibrazioni, potrebbe spaccare magari i componenti SMD all'interno qui, resistenze, condensatori. C'è qui la cassa cinese da 10 watt che adesso vado a provare, 4 ohm, magari vi lascio il link, sempre se funziona. E questa è la cassa che avevo sempre preso dalla Cina da 5 watt, se non mi sbaglio sempre 4 ohm. Vi lascio anche questa in descrizione. Ripeto, questa qui è perfettamente uguale a quella originale come dimensioni della faccia, anche le dimensioni del cono sono uguali, però gracchiano, quindi queste qua rispetto all'originale hanno un cono più grande, hanno i fori che sono leggermente disastati, leggermente spostati rispetto a quella originale, quindi bisogna fare delle modifiche. Non penso nulla di complicato, col Dremel allargherò i fori. Quindi procedo a testarle. Allora,
solito vado ad aspirare lo stagno con una siringa, questa qua a scatto, prima di rimuovere il filo. La quantità di stagno non è così grande, quindi. Attenzione al segno più che è su, mentre l'altro almeno il nero, la massa era il bianco, se non ricordo male. Allora, conviene sempre stagnare un po' i contatti. Metto un po' di pasta magica, pasta salda universale. Aiuta a far attaccare lo stagno. Ok. Vedete, avevo ragione, nero negativo, rosso positivo e bianco è la massa. Facciamo raffreddare un attimo il pezzo.
di massima scaldare troppo questi componenti non va mai bene. Essendo che ho le mani vicino mi accorgo che la temperatura è salita. Aspetto un attimino. Tanto scarico la penna dallo stagno. Ok. Vediamoci i cavi, li sto portando verso il basso, non li tengo dritti così perpendicolari perché questo aiuterà l'inserimento del cavo all'interno. Lo spazio qui all'interno è ridottissimo, infatti questi driver anche a livello di ingombro interno sono più grandi degli originali, quindi qua sicuramente dovrò fresare un po' con il Dremel. Allora, ho collegato la cassa, quella appena saltata, come vedete non entra attualmente, quindi bisognerà fare delle modifiche, però intanto controlliamo se funziona. Ok, si accende, 1, bene, non gracchia, 2, bene. Provo a connetterla al telefono. Vediamo come va. Lancio un test, anche se c'è da dire che la cassa messa così non potrà mai suonare bene. Manca lo spazio dietro, è una cassa messa così all'aperto, sicuramente si sentirà malissimo, però si capisce se gracchia, se distorce su alcune frequenze. Quindi provo a lanciare una traccia con i bassi. Alzo il volume al massimo. Battle mode. Activated. L'escursione del driver mi sembra buona. Se la tengo schiacciata verso il basso, se la tengo schiacciata verso il basso in modo che non vibri con le dita, vedo che ha una bella potenza, nulla da dire. Adesso provo a mettere anche l'altra, faccio i lavori per adattarla all'interno e poi vediamo se ne è valsa la pena oppure no. Ma sicuramente, anche se non ne è valsa la pena, questo vuole essere soltanto un modo, diciamo, per capire che per un problemino di un cavettino piccolo così della cassa originale magari potrebbe essere risolta con una cassa da 10-15 euro comprata dalla Cina, anche se ovviamente bisogna perderci del tempo. In questo caso vale la pena perderci del tempo perché questa cassa ha il pregio, ormai dimenticato dalle casse moderne, di avere un jack 3.5 che consente anche di connetterla a dispositivi un po' più vecchiotti o, come facevo io, a amplificatori per chitarra anche mini con una potenza ottima, devo dire. Ovviamente non è stereofonica, anche se ce n'ha due di driver, ma all'epoca comprandone due uguali
si può ottenere la stereofonia. Procediamo. Ok, ci è voluto un po' di tempo, ma ho allargato i fori, più o meno mi sono spostato verso il centro rispetto al foro, saltato i cavi e adesso metterò un po' di questo nastro biadesivo sul retro dei driver. Ho già preso più o meno le misure e ho visto che i driver a livello di altezza non ci stanno proprio benissimo, quindi metterò un cuscinetto più piccolo. Uso il nastro biadesivo senza togliere la protezione in plastica dell'altro lato adesivo. Questo è come sono venuti i fori dei driver, non sono precisissimi, ma vanno più che bene. Adesso montiamo. Non dimentichiamo la guarnizione. Ovviamente i buchi della guarnizione non combaciano perfettamente con i buchi dei driver, ma siccome la guarnizione o si adatta o si adatta, c'è poco da fare. Direi che ci siamo. Progetto futuro, nel caso, è da ristampare completamente l'involucro, contenitore di queste casse, compresi i passivi qui sui lati, stamparle in 3D e metterci dentro tutta l'elettronica, dentro un contenitore stampato, magari in ABS, e insonorizzato all'interno. Fino a quando però regge questo, direi di sfruttarlo.